tanti ritornelli. Buona domenica, buona domenica e benvenuti ai ritornelli anche oggi, va facciamo. Grazie, dai. Sì. Domenica è sempre domenica, si sveglia la città con le campane, al primo dindon del Gianicolo, Sant'Angelo risponde dindon dan. Che brava che sei. Grazie, Paola Luciano. Belloni. Luciano Nelli, ma vedi e che la nostra super Paola, diciamo che le voci assistente tengono botta nonostante la serata di ma ieri sì, sera. Ma sì, è stata una serata grandiosa. Poche ore di sonno, e prima di iniziare proprio a presentarvi tutti i ritornelli, vorrei veramente ringraziare Doriano e Magrini, insomma, tutto tutti il gli comitato. Amici, tutto il comitato. Veramente grande. Abbiamo passato una serata bellissima insieme a voi e siamo già pronti per l'anno prossimo. Grazie, grazie davvero. Grazie a tutto il pubblico, è stato meraviglioso e ovviamente grazie anche a tutti i miei ragazzi, a certo, tutta l'orchestra che abbiamo sempre fatto, professionali che ci siamo presenti, divertiti alla grande. Allora, oggi partiamo con Lella Blu, Paola Belloni, presente anch'io, Le Sottane, Luciano Nelli, Enrico Fagioni e Gabriele Montini. Direi di partire subito con Lella Blu che ci fa ascoltare Stringimi. È una proposta? Stringimi. Strano che la Lella però dica così. Stringimi. Vabbè, Lella Blu, vai così. Naviga in questo cielo sopra ogni nuvola, respingeremo il vento insieme amandoci, ci spingeremo all'eternità. Amami, che dentro il tuo sorriso io so sciogliermi, confesso che non posso farne a meno più, confesso mi hai rapito l'anima. Raccontami se il mio motivo per viaggiare oltre me, e cantami, riempi i miei silenzi della voce tua. Stringimi, provaci, due corpi in un abbraccio, in amore fanno un cuore solo. Stringimi, tienimi e senti nel silenzio come batte il cuore mio, è un fuoco di anime, pura passione che sta di noi. Adesso stringimi più che mai, stringi le mie mani e non lasciarle andare più. E adesso arriva Paola che ci fa ascoltare Brividi. La mia versione. La tua versione di della Brividi. La canzone vincitrice dello scorso festival, non di questo, del 2022, sì. Mammut e Blanco. Sì. E io non rompo fiori. Hai fatto, hai fatto una versione straordinaria e devo dire che ha avuto subito un bel successo anche in tutte le sale. E allora, Brividi, Paola Belloni. Nuda con i brividi, a volte non so esprimermi. E ti vorrei amare ma sbaglio sempre, e ti vorrei rubare un cielo di perle, e pagherei per andar via, accetterei anche una bugia,
e ti vorrei amare, ma sbaglio sempre e mi vengono i brividi, brividi, brividi. Tu che mi svegli al mattino, tu profumi il letto di fumo, tu che mi mordi la pelle con i tuoi occhi da diavolo, e tu sei il contrario di un angelo, e tu sei come un pugile all'angolo, tu scappi da qui, mi lasci così, nuda con i brividi, a volte non so esprimermi, e ti vorrei amare ma sbaglio sempre, e ti vorrei rubare un cielo di perle, e pagherei per andar via, io accetterei anche una bugia, e ti vorrei amare ma sbaglio sempre, e mi vengono i brividi, brividi, brividi. Dimmi che non ho ragione e vivo dentro a una prigione e provo a restarti vicino, ma scusa se poi mando tutto in rovina, e non so dirti ciò che provo, è un mio limite, per un ti amo ho mischiato droga e lacrime. Questo veleno che ci sputiamo ogni giorno, io non lo voglio più addosso, lo vedi, sono qui su una bici di diamanti, una frattante, nuda con i brividi, a volte non so esprimermi, e ti vorrei amare ma sbaglio sempre, e ti vorrei rubare un cielo di perle, e pagherei per andar via, accetterei anche una bugia, e ti vorrei amare ma sbaglio sempre, e mi vengono i brividi, brividi, brividi. Vediamo un po' chi ci ha scritto per oggi, chi ci ha scritto o che cosa ci hanno scritto. Ma ci scrivono ben dalla provincia di Modena. A Modena, Sciarbole. Allora salutiamo tutti gli amici della nostra DTV di Emilia Romagna. Sì, ci WhatsApp Luigi e Claudio. Sono in due, Luigi e Claudio. Salve a voi. Lo scorso marzo avete gentilmente passato una dedica per il compleanno del nostro amico Renzo. Scappa niente qua, eh? Allora, vi eravate posti due domande. Da dove venivano la parola sottana e la parola mutanda? Ci siamo informati, aiuto. Nel Medioevo la sottana era una tunica che si portava a contatto con la pelle sotto ai vestiti veri e propri. Per quanto riguarda la mutanda, proviene dal gerundio latino mutande, che significa cambiarsi. Mutando, mutande, beh, giusto. Oppure siamo senza. Dei mutanti, praticamente. Ed ora ci meritiamo di rivedere un'altra volta la sottana. Grazie a voi, siete grandi. No, ma siete grandi voi, Luigi e Claudio. Ma no, avevo paura di ciò che avrebbero potuto dire. Ma tu pensa che se le sottane, che tra l'altro sono anche... non avessero le mutande, sarebbe un po'... Io penso invece a tutte le cose che noi diciamo e che la gente purtroppo ascolta e poi indaga. Ragazzi, non ci fate caso che ogni tanto vengono fuori degli e la colpa è di Luciano Nelli, come sempre. Ok, e allora... Le sottane, le la sottane. Sottana. Jukebox dedicate, grazie, diciamo. Amici.
Non mi resta altro a questo punto di far partire la sigla per andare a conoscere meglio e indagare qualcosa in più dell'artista di oggi. Gli ospiti sono Vai già così. Arrivati. Sigla. Tienilo per te, non dirlo a nessuno, è un segreto che rimane tra noi. Conosciamoli meglio. I Mironi, il salotto di ritornelli. Mi sa che qui c'è una corista che vuole entrare nel gruppo, che abbiamo Paola. La Paola. Paola e Andrea, salutiamo anche Marco che ci raggiungerà presto, e Paola che effettivamente sta facendo il provino perché vuole entrare. Sì. Vedi, va da Andrea. A proposito, quando tu sei entrata nel gruppo dei Mironi, Paola, c'è stato un provino? Sì, e Andrea mi faceva paura. Marco, quell'uomo lì, certo, ti faceva paura. Marco è sempre stato più sorridente, mi dava più sicurezza. Renato, lui, insomma, più sicurezza. Lui impassibile, dalla sua faccia non traspariva niente, e dunque un po' di timore me l'ha messo addosso. E che canzone ti hanno fatto cantare? Ma un po' di tutto, sinceramente un po' di tutto, sia del repertorio da liscio che fuori dal repertorio classico. Quindi un po' di dance, un po' di ballabili in genere, superato a pieni voti il provino. Sì. E poi la prima canzone. Ha detto pure le faremo sapere. Che ride. Ma so ghigna, ma te rendi conto. Di che segno sei tu, Andrea? Bilancia. Vabbè, insomma. Bilancia. Infatti, maltarata, sì, sì. Maltarata. Tu, Paola? Un cancro. Un cancro. E l'artista che ha segnato la vostra voglia di iniziare questa carriera, c'è stato uomo, donna, nazionale o internazionale? Sì, ce ne sono stati tanti in quei tempi. Uno. Faccio apposta perché so che è difficile. È difficile tirar difficile. Fuori. Tanto, ecco, passa la palla, lei, va, Paola. Ci penso. Guarda, io la musica mi piace tutta, gli Brava. Artisti li adoro tutti. Cioè, è difficile che qualcuno non mi piaccia, mi piacciono tutti gli artisti. Dunque, ho cercato di imparare sempre da chiunque ascoltassi. Sì. Fai bene, insomma, prendere il meglio. E cosa ne pensate invece del panorama attuale musicale? Perché oggi io voglio mandare in onda una canzone che il nostro pubblico conosce, Se poi mi ami davvero, quindi un inedito. Si parla d'amore, ma oggi questa musica rap, trap che ci... Non è nelle mie corde. No. Ci inonda un po' troppo, forse, di troppe parole. Sì, noi sentiamo queste d'amore, le lanciamo oggi. Sì. Imiro, Paola, Andrea, a presto, un bacione a Marco. Mua. Ciao. Filosofia è un modo come un altro per affrontare un po' tutto, la vita in genere, ma anche tante cose, tanto lavoro, tante cose. Prendila con filosofia. E io ho scritto questa canzone che si chiama appunto Filosofia. Mi piace di più la parte finale, però. Ecco, no, a me piace molto invece la versione strumentale, che devo dire funziona molto, non ridere sotto i baffi in tutte le nostre serate. Vero Luciano Nelli, che sì, ne sei autore? Sì, vabbè, hai ragione te. Filosofia. Guardo il mare e penso sempre a lei, guardo il cielo e vedo solo lei,
se non fosse qui io che farei? Di filosofia io non vivrei. I colori non li vedo più, neanche il sole mi riscalda più. Grigio il mondo quando lei non c'è, di filosofia non vivo più. Quante volte la lasciai, con la mente ci provai, salvo poi tornare qui e pregarla stai con me. Non ha senso questa vita mia, senza lei è solo ipocrisia. È con me anche se non c'è, così non mi lascia mai da solo. Vita mia sei fantastica, ma senza lei che senso hai? Grazie amore di esistere qui con me. E adesso arriva Enrico Faggioni, pettinatissimo, pettinatissimo come sempre, praticamente alla stessa pettinatura, sempre uguale. Sai che utilizza il mio ferro a riccio a capelli, il ragazzo lì? Sì. Una volta. Vabbè, comunque tra un bagno e l'altro, ma adesso, è, caro Enrico, adesso è facile, è utile, piace, è facile, lo fanno facile. Tutti il bagno a giugno. Vabbè, comunque, la con la sua canzoncina. Po, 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 po. La migliore medicina è ascoltare la canzoncina. La migliore medicina è ascoltare la canzoncina. Oggi si parla di amore. La strada dell'amore è in salita. Alle ragazze la palma dorata. Alle ragazze la palma dorata. Ai giovanotti la galera vita, le mamma un vole che io faccia l'amor con te, ma vieni amore quando la mamma non c'è. Ho seminato un campo di carciofi, giovanottino e mi son bellennati, giovanottino e mi son già cresciuti. Carciofi come te non son venuti e la mamma un vole che io faccia l'amor con te, ma vieni amore quando la mamma non c'è. Ho seminato un campo d'accidenti, se la stagione e me li porta avanti, se la stagione e me li tira avanti, ce n'è per te, per tutti i tuoi parenti, e la mamma un vole che io faccia l'amor con te, ma vieni amore quando la mamma non c'è. Po, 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 po. La migliore medicina è ascoltare la canzoncina. La migliore medicina è ascoltare la canzoncina. Gabriele Montini, questa bella orchestra dell'Emilia Romagna, una bella orchestra, veramente ci piacciono. E adesso in questo caso ci fa ascoltare Dammi il tuo amore, non chiedermi di Alan Sorrenti. Il videoclip è realizzato da Canzionelli, proprio Gabriele Montini per voi. Sei sempre mia, anche quando vado via, tu sei l'unica donna per me.
Il tempo passa in fretta quando siamo insieme noi. È triste aprire quella porta. Io resterò se vuoi, io resterò se vuoi. Sei proprio tu l'unica donna per me. Il resto non conta se io sono con te. Non voglio andar via, se ti perdo non ho più nessuna ragione per vivere. Dammi tuo amore, non chiedermi niente, dimmi che hai bisogno di me. Tu sei sempre mia, anche quando vado via tu sei l'unica donna per me. Sei l'unica donna per me, tu sei, oh sì, tu sei l'unica donna per me. Vi salutiamo, grazie di essere stati con noi, ringraziamo ancora gli amici dello Spazio Festa di ieri sera, veramente alla grande. E quindi bacioni, bacioni, ci vediamo, sapete quando? Domani, puntualissimi. Alla grande. Ciao. Ciao a tutti da Paola Belloni. Da Luciano Nelli, viva Ritornelli. Ciao. Quanti ritornelli